A tutto l'equipaggio, stiamo per salpare. Tornerò presto, te lo prometto, amore mio. Non puoi, non voglio che tu parta per il Vietnam. Gli ordini sono ordini. Andrà tutto bene. Cosa sarà di te? Cosa sarà di noi due? Abbi fede, mon chéri. Non temere, mon amour. Mia gioia infinita. Il mio pezzo di cielo. Mia stella più forte. Ultima chiamata, stiamo per salpare. Io odio quell'uomo. Adesso devo andare, amore mio. Dilli che mi ami. Ti amo, Jake. Dillo più forte. Ti amo, Jake. Barra dritta, 320 via. A tutta la flotta, prepararsi per l'attacco. Sierra Bravo, affermativo. Informazione. Coordinate bersaglio 360. Sierra Bravo, richiesta supporto aereo. Bravo Sierra, affermativo. Aerei pronti al decollo. Tango Silo, obiettivo ingaggiato. Ecco Foxtrot, pronti a sganciare. Rosso 1, lancio AS4. Rosso 3, rimaniamo in posizione. Lancio di comando, rosso 2 in volo. Procedete. Mi ha fatto chiamare, signore. Si sieda. Molto gentile, signore. Grazie. Arriva una cosa per lei, complimenti. Mi hanno promosso. Va. Ho ottenuto un permesso di rimpatrio. La fortuna sembra girare dalla sua parte. Ora vada e non mi disturbi. Vado a preparare subito le valigie. Williams. Jake. Cosa ci fai? Posso esserle utile? Ho sbagliato numero. Scusate il disturbo. Williams. È una lunga storia, ti prego. Cerca di capire. Capisco soltanto che mi hai tradito. Ma entrerò negli abissi dell'oceano dove non capisci se sono le 2 di notte o le 2 di giorno. Il mio pensiero era fisso su di te. Mi teneva a galla. Guardarti adesso invece. William, ti prego. Non ho avuto più tue notizie per 2 anni. Io pensavo ti avessero preso i Viet Cong, insomma. Si raccontano storie terribili su di loro. Prova a capirmi. Lasciami andare. Ti prego. Una birra, per favore. Subito. Why do you look me so severely? And why are you doing nothing for me? That guy who broke my heart but couldn't quiet my mind. Now I understand that life is not a dream where the horse is stuck between. Una bella voce, non trovi? Come? Dico la cantante, una voce unica. Già. Sei qui da poco? Come, scusa? Sei appena tornato? Sì, sì. A giudicare dalla divisa anche tu devi essere uno dei molti che si è imbarcato per il Vietnam. Esattamente. A proposito, John. William. Il solito John. Arriva. Offro io alla signorina e le faccio i complimenti per la sua splendida voce. Grazie, preferisco pagare io. Ciao John. Con chi stavi parlando? Nessuno di importante, solo il solito uomo che sbava appena vede una donna. Oh, sono andata. Andiamo. Benvenuti nel campo d'addestramento di Wellington. Io sono il sergente Bird e quando vi rivolgerete a me direte signor sergente, chiaro? Sì, signor sergente! Cos'era questo mezzo branco di che appassite? L'urlo di un guerriero al grido di una puttanella! L'urlo di un guerriero, signor sergente! Se questo è il meglio che sapete fare, che il Signore vi aiuti. Più forte! Sì, signor sergente! Ognuno di voi proviene da un periodo diverso in Vietnam. A tutti è stato concesso un rimpatrio di breve durata prima di tornare al fronte. In queste settimane sarete sottoposti a duri addestramenti per prepararvi alla missione speciale contro il vostro nemico, Charlie. Gli Stati Uniti hanno bisogno di uomini qualificati. Non devo certo ricordarvi io gli orrori commessi da Viet Cong nelle foreste. Sono sicuro che questa guerra terminerà con la nostra vittoria, anche grazie a voi. Per questo motivo dovete impegnarvi per voi stessi, per i vostri compagni e per la vostra patria. Sono stato chiaro? Sì, signor sergente! Ultima cosa, soldato William Hopling, un passo avanti. Ti voglio nel mio ufficio subito dopo l'addestramento. Sì, signor sergente! Ora di corsa finché non vi fermo! Bene ragazzi, come sapete questa sera c'è la festa dell'arma. La festa più bella dell'anno? Questa sera batterò il record. Tom, a quanto ammonta momentaneamente? 5 ragazze, lo detiene Harry. Ricordatelo bello, da questa sera i numeri cambieranno. Ne sei proprio sicuro? I want your presence home this night, and in my mind is in your eyes, leading, leading, leading. I will be gorgeous in my time, I'm in the best of all these guys, baby, baby, baby. I think you're saying out alive. Oh no, I'll be the best tonight. I'll be the best tonight. Signor Hopling, ho saputo che ha chiesto un prolungamento della licenza per rimanere negli Stati Uniti prima di tornare in Vietnam. Sì, signor sergente. Sa vero che i ragazzi ogni settimana partono per il fronte senza sapere se torneranno? L'esercito ha bisogno di tutti gli uomini che sappiano sorreggersi da soli. Il fatto che l'abbia compilato questi moduli mi fa supporre che abbia anche dei validi motivi. Sì, signor sergente. Vada pure. Signori, diamo inizio alle danze. Le regole le sappiamo tutti. Tom, gli uomini non contano. Spiritoso. Vedrai quando ti porterò una bella bionda. Tom, tua sorella non conta, eh? Ragazzi, l'avete vista quella là? Non fa altro che guardarmi. Ragazzi, lo sapete benissimo che guarda me. Tra di noi sono il più affascinante. Attenzione, pericolo R9 dietro di te. Comodi, comodi ragazzi. Questa sera siamo qui per divertirci. Come andiamo? Tutto bene, signore. La festa è splendida. Molto bene. Questa sera cercate di tenere a bada i vostri ormoni. Non voglio che la nostra arma faccia una brutta figura. La maggior parte delle ragazze qui presenti è figlia di uomini importanti. Ci siamo intesi? Bene. Quel ragazzo ha un talento innato. Non c'è nulla da fare. Già, arrenditi. Vabbè ragazzi, vado a prendervi una boccata d'aria. Di nuovo tu? L'uomo del bar? Cosa ci fai tu qui? Sono o non sono un soldato? La tua gentilezza non ha limiti, vero? In effetti sono pochi quelli che riescono a sopportarmi. Comunque volevo farti complimenti per l'altra sera. Sei stata veramente brava. Mi chiedo come sia possibile che tu suoni ancora in un buco di locale come quello. Credi che non abbia mai provato ad uscire allo scoperto? Ho dedicato tutta me stessa al canto. Ci riuscirai, vedrai. Ne sono sicura. Comunque, che cosa ci fai a una festa di uomini in divisa? Mio padre, lui è uno dei piani alti che dirige tutto questo ridicolo teatrino. Ha dedicato tutta la sua vita per questa marina. È riuscito perfino a rovinare il suo matrimonio. E quelli della marina, per tirarlo su di morale, hanno pensato bene di promuoverlo. Sai, qui funziona così. Quando sacrifichi la tua vita e quella di chi ti sta a fianco per la marina, tendono sempre a promuoverti. Lo conosco? Penso proprio di sì, è l'ammiraglio. Quindi tu saresti la figlia dell'ammiraglio? Pazzesca come cosa, vero? Ah, e come me la figlia dell'ammiraglio sono in un buco di locale come quello. Questo discorso non ti riguarda. Le mie scelte non hanno bisogno né del tuo consenso né di quello di mio padre. Sempre che voglia continuare a vedermi. Scusami, la mia irruenza non ha limite. Non è vero? Vuoi fare due passi? In che senso due passi? Una passeggiata sul lungomare di Santa Barbara. Mi sembra un'idea invitante. Che ne dici? Io mi dovrei fidare di un uomo che non conosco? Beh, dai, io sono un soldato. Servo la patria, dovresti poterti fidare di me. Dai, andiamo ora che non c'è nessuno. Ma dove ti hai ricacciato? Il sergente è furioso con te perché non ti sei presentato all'appello. Ma al diavolo il sergente. Ma sei sicuro di star bene? È successa una cosa pazzesca, ragazzi. Non potete immaginare. Dai, non farci stare sulle spine. Cos'è successo? Su. Mi sono innamorato di una ragazza speciale, diversa dalle altre. Buono, buono. Ma sì, diciamo tutti così. Però vedrai che l'effetto passa. No, in realtà questa è davvero diversa. Perché ha la figlia dell'ammiraglio, quindi... Con la figlia del sergente. Fidati, amico. Rinuncia finché sei in tempo e mettiti il cuore in pace. Non posso. Ho già un appuntamento per domani. Sei spacciato. Guarda che se lo viene a sapere quell'uomo, tu sei morto. Ragazzi, non siate così negativi. Il nostro amico si è innamorato. Non può farci niente. Vedete? Uno che mi capisce. I tell you a story where I am the king, not me cool guy. She's blonde and a queen. I dream my home as a castle and we will run on a rainbow. Stop! Sit down. Change your mind. And I will be what I want. Pronto? Chi parla? Ciao, sono Lily. Ciao Lily, dimmi tutto. And he was so beautiful. With him we flew through the clouds. I dream my home as a castle and we will run on the rainbow and I will be what I want. I dream my home as a castle and I will do what I want. 60, 61, 62, 63, 64, 65. Attenti! Chi era l'alzabandiera ieri sera? Chi di voi era l'alzabandiera? Io, signore. Il nodo che hai fatto si è sciolto, adesso la bandiera è mezz'asta. Dimmi, ti sembra che qualcuno sia morto? No, signore. Ancora un errore e ti giuro che quella bandiera sarà mezz'asta per il tuo funerale. Sono desolato, signore. Presentati al molo 7 tra un'ora. Ti ho assegnato dei compiti. Perché l'hai fatto, Neil? In che senso? C'eravamo anche noi stamattina. È anche colpa nostra. Neil, adesso sei nella merda con il sergente che ce l'ha con te. Non vi preoccupate. Ho già sopportato abbastanza nella mia vita e credo che riuscirò a sopportare anche questo. Grazie, Neil. Sei un amico. Già, un amico. Vieni sull'alba quando si alza il sole! Vieni sull'alba quando si alza il sole! E giù la sera quando cala il sole! E giù la sera quando cala il sole! Bombe a mano e carezze col pugnale! Bombe a mano e carezze col pugnale! Quinto battaglione! Au! Certo che quel sergente vi fa correre. Il sergente Bird, dici? Quell'uomo è un verme, gli piace vederci soffrire. È uno degli amici più cari di mio padre. Mi dispiace, non intendevo. Niente affatto, hai le tue ragioni. Dove ti piacerebbe andare? Non ne ho idea. Ho in mente un posto, però non ci devono scoprire, perché se quelli della marina ci scoprono mi ammazzano. Dove mi vuoi portare? Ti fidi di me? Beh, ti conosco da poco, nonostante tu sia un giovane marinaio che serve con onore la patria. Quando è che la smetterai di dirmi così? Questo dipende da te. E forse dove mi stai per portare mi farà cambiare idea. È qui che ti vieni a riparare per stare da solo? Alle volte. Lo trovo un posto magnifico. Di qui si vedono tutte le navi che entrano in porto. Alcune vengono da paesi esotici. Lontani, sconosciuti ai nostri occhi. E mi diverto a viaggiare. Volando sopra infinite distese di verde, sovrastando monti innevati, libero come un'aquila. Sei un tipo strano. Lo so. Ed è per questo che ti piaccio. Dovrei andare. Scusami. Di già, ma siamo appena arrivati. Lo so, solo che mio padre mi aspetta per una cena importante, scusa. Ehi, Tom. Una ragazza che ti sta guardando. Che hai intenzione di fare? Sei sicuro che guardi me? Controlla meglio. Il nostro Tom non ha fiducia in se stesso. Ci pensiamo noi. Cosa avete in mente? Tu ora vai là e le parli. No, io non so fare queste cose. E poi avrà già il fidanzato. Ma sei sola. Tom, è facile. Vai lì. le offri da bere, le fai qualche complimento e la serata è fatta. Anche i bambini ci riescono. Assolutamente no. Tom, finisci la birra e vai. Oh, così sei perfetto. Anzi, splendido. Tom, se io fossi una ragazza ci farei un pensierino con te. Gli occhi della tigre, Tom. Se la sa cavare, ragazzi. Jake, $10 che ce la fa. Dai, ci sto. Che cosa stai facendo con la mia ragazza? Derek, pianta! No, niente, stavo giusto tornando dai miei amici. Aspetta, ti ci faccio andare più velocemente. Poteva andare peggio, caro il mio Latin Lover. Piantala, sei ridicolo quando fai così. Ridicolo io? Ti ricordo che sei tu quello con la borsa del ghiaccio sull'occhio. Sì. James, mi devi ancora ben $10 per la scommessa di prima. Avete scommesso su di me? Dai, Tom, non prendertela tanto. Comunque, raga, ora vado, non aspettatemi. Ma dove vai a quest'ora? Il sergente t'ammazzerà! E sai che cazzo me ne frega del sergente? Lily! Lily! William, che ci fai qui? Volevo vederti. Non riuscivo a stare senza di te. Se mio padre ti scopre, per te saranno guai seri. Non mi importa. Vieni giù. Ma è lunedì notte, non posso, sveglierò mio padre. Se non vieni giù tu, allora salgo su io. No, per l'amor del cielo. Dai, Lily, vieni giù. Non posso. E allora salgo su io. No. Ok, aspetta, mi preparo e scendo, aspetta. Non essere tesa, bimba. E se mio padre ci scoprisse? Ehi, sono Maria. In che modo potrebbero ricattarmi? Lavori per mio padre. Ehi, Neil! Che c'è? Ti va di venire con noi stasera? Ci divertiamo, prendiamo 2 birre. Allora? Siete sicuri? Ma certo, che discorsi sono? Vieni, dai! Lui è Neil, ragazzi, viene con noi. Tom, Neil, Jake, James. Ciao. Che guerra folle la nostra. Già. Siamo condannati a combattere in una giungla del cazzo dall'altra parte del Pacifico. Ma non possiamo farci niente, vero? Gli ordini sono ordini. Malgrado questo, visto che stasera siamo riusciti ad ottenere i permessi, siete pregati di non fare i pessimisti, grazie. Ben detto, Harry. Sono stufo di questa guerra del cazzo e di tutti questi ordini, ma pensiamo al domani. Giusto, così si ragiona, fratello. Nessun generale, nessun comandante, nessuno a cui sottostare. Da domani brilleremo come stelle. Esatto, da domani saremo stelle. E tu, Jake? Che cosa ti piacerebbe fare di più al mondo? Beh, mi piacerebbe ballare sotto la pioggia cantando a squarciagola e magari vedere le facce dei passanti che mi guardano in modo strano. E lo farai. E tu, Will? Cosa vorresti fare di più al mondo? Vorrei stare con Lily. Sentire il suo respiro sulla pelle. Guardarla mentre dorme. Te lo prometto, Will, lo farai. Domani saremo stelle, potremo tutto. Tu, Neil, sei stato in silenzio per tutto sto tempo. Cosa vorresti fare? Non saprei. Ora come ora non mi viene in mente nulla. O forse ho troppe cose da desiderare. Beh, ma del tipo? Ehi, negro, non puoi stare seduto al tavolo dei bianchi. Se non ti dispiace vorremmo passare una serata in pace. Forse non mi sono espresso bene. Gli animali qui dentro non sono ammessi. Perché non ti togli dai coglioni? Avete letto i cartelli fuori dai locali? Cani e negri non sono ammessi. Ti insegno io! No, ce ne andiamo. Bravo, negro. Vedo che a differenza dei tuoi amici l'udito non ti manca. Perché non hai fatto nulla, Neil? Li schiacciavamo quei bastardi, eravamo con te. Voi non potete capire. Beh, provaci a spiegare almeno. Non servirebbe a niente picchiarli, tanto domani sarebbe come era prima. Mi scusi, sto cercando un soldato. Come si chiama? Beh, di preciso non lo so, non me l'ha detto. Non è molto alto e ha i capelli castani e un bel sorriso. Molto timido. Mi dispiace, ma non ho idea di chi possa essere. Provi a chiedere in segreteria. Lasci stare, penso di averlo trovato. Senti, mi dispiace molto per il tuo ragazzo per l'altra sera, quindi chiedigli scusa da parte mia, va bene? Dici Derek? L'ho mollato. Era troppo violento e geloso per i miei gusti. Tu stai bene? Spero non ti abbia rotto nulla. Diciamo che il colpo c'è stato, è anche ben piazzato. Per fortuna sono nato con una mascella incredibilmente resistente. È vero. Sei un tipo buffo. Tom. Tom, io sono Margaret. Quindi non ti vedi più con lui, vero? Vero. E quindi non gli dispiacerebbe se facessimo 2 passi insieme? Andiamo. Vuoi sapere una cosa bella? Sì. Ieri al locale è venuto un signore, mi ha sentita cantare e mi ha detto che la sua casa discografica è interessata ai nuovi talenti come me. È fantastico! Non trovi? Non so. Sei riuscita a realizzare il tuo sogno? Questo non lo so. Cosa non sai? Se non mi dovessero prendere... Ma come fa a dirti di no? Non è difficile, basta che ne trovi una più brava di me e il gioco è fatto. Ma tu lo vuoi quel posto? Certo che lo voglio. E John come l'ha presa? Lui era più emozionato di me. E allora è fatta? Non lo so. Tu hai paura. Tu hai paura. Ho paura di non farcela. Mi prometti una cosa? Dimmi cosa. Non smettere di lottare proprio adesso che ce l'hai quasi fatta. Non farti vincere dalle tue insicurezze, perché così ti bloccherai e il fiore che in te appassirà. Promettimelo. Promettimelo. Te lo prometto. Ragazzi, come sto allora? Sei una favola, fratello, sul serio. Ma dove stai andando? Beh, si dà il caso che io sia un uomo ricercato e stasera sia stato invitato fuori a cena. E come la mettiamo con il permesso? Il sergente non fa uscire nessuno. Si dà il caso che questo sia un caso particolare. Beh, ora devo andare, se no faccio tardi. In bocca al lupo! Allora, Hopling, cosa ne pensi delle nuove dotazioni che ci ha affidato il governo? Direi che sono ottimi, signore. Con questi armamenti abbiamo la vittoria in pugno. Certo, signore. Ciao, Hopling. Un soldato su 5 non ritorna in patria. Possiamo per una volta non parlare di armi o guerra a tavola? Di cosa dovremmo parlare, sentiamo? Di che film hai visto ieri al cinema? Sicuramente sarebbe molto più interessante. Donne, mio caro Hopling, te ne stuferai presto. Io sono stato particolarmente sfortunato a non avere nessun maschietto. Non incominciare con questa storia. Cosa ho detto adesso? Hopling, ti sembra che abbia detto qualcosa che non va? Ma non vedi che così lo stai mettendo in imbarazzo? Andiamo! È un maschio! Non una femminuccia. Sei insopportabile. Buonanotte, scusa per il disagio. Penso che ci siamo detti tutto per stasera. Forse è meglio che vada, allora è anche tardi. La trovo un'ottima idea. Guardate chi è tornato. Che è successo, Will? L'aggettivo terribile per questa serata suonerebbe come ottimista. Jake, te l'ho detto, mi devi $5. Piantatela, ragazzi, non lo aiutate così. Andiamo a dormire. Avanti. Chiuda la porta. Posso sedermi? No, stia in piedi. Ho saputo che lei l'altra sera è stata assente all'appello. I suoi camerati non sapevano dove fosse. Lei sa, vero, che ha violato il regolamento? Sì, signore. Non voglio alcuna spiegazione. Vada in cucina. Il cuoco le darà dei compiti. Spero che questo la aiuti a riflettere riguardo ai suoi errori. Inoltre, volevo aggiungere che se la dovessi ribeccare assente all'appello, sarà espulso. Posso andare? Vada pure. Un'ultima cosa. Ho saputo che lei ha preso l'abitudine di frequentare la figlia dell'ammiraglio. Volevo sottolineare che questo non muterà il giudizio finale. Inoltre, l'ammiraglio gradirebbe che lei smettesse di importunare sua figlia. Le sue lusinghe, signor Hopling, non sono gradite in casa dell'ammiraglio. Signore, io non so di che cosa stia parlando. Non mi aspetto che lei capisca. Mi aspetto solamente che lei esegua il mio ordine. Ora vada. Col suo permesso, signore. Resisti, Will. Non farti abbattere, eh. Siamo con te, Will. Non mollare. Resisti, Will. Quindi cosa l'hai detto? Allora gli ho detto, piccola, vuoi salire in macchina? E lei? Cosa vuoi che abbia risposto? No? Oh, guardate, c'è Tom. Il piccolo Tom, eh? E prego notare chi c'è con lui. Oh! Come va? Possiamo? Per me è una birra, sì, ragazzi. Anche per me è una birra, grazie. Per me è una Coca-Cola e te, Margaret, toast. Cosa vuoi? Va bene un toast anche per me. Allora, un toast e un hamburger, grazie. Vado un attimo in bagno. Allora? E allora cosa? Ma state insieme, quindi? Proprio così. E da quanto? Ma scusa, perché non ce l'hai detto? Siamo i tuoi amici, no? Perché mi avreste creduto? Questo è anche vero. E il suo fidanzato? Lo ha lasciato. No, no, scusa, fammi capire. Lei ha lasciato quel ragazzo per te. Proprio così. Complimenti, Tommy. Complimenti. Stai diventando un ometto. Avevate ragione. Dovevo solamente credere di più in me stesso. Scusate, eccomi di nuovo. Dicevate? Non l'ho vista stasera, mi spiace. Tranquillo, fa lo stesso. Posso fare qualcosa per te? No, guarda, preferisco andare a casa, sono distrutta. Va bene. Allora, buonanotte. Notte, a domani. Buonanotte. Dove stai andando, negro? Ricordati che sono della Marina. Non ti conviene parlarmi in questo modo. Come ti permetti di rivolgerci la parola? Lurido bastardo? Oppure? È un reato ancora più grave colpire un membro della Marina. Non se il soggetto in questione è un negro. Sapete cosa mi distingue da voi? Io servo con onore la patria, attraverso i miei gesti eroici. Voi la mortificate con le vostre azioni di odio. Deve essere facile per voi, che siete in 5, prendersela con uno di colore. Ma stateci voi in una giungla per 3 notti e ad ogni singolo movimento rischiare di beccarsi una pallottola in faccia. La differenza è che io sono un uomo. Voi siete dei teppisti, senza palle. Come cazzo ti permetti, bastardo? Billy, la mazza! Charles, gliene è dato abbastanza. Ha imparato la lezione. Non fare la checca, dammi la mazza. Glielo faccio vedere io come si picchia. L'hai ammazzato! Che cazzo hai fatto? Te l'avevo detto che gliene avevi dato abbastanza. Sta zitto, cazzo! Scappiamo prima che arrivi la polizia. Requiem aeternam, dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. La storia del mondo racchiude in sé la storia dell'uomo, una storia di egoismo, odio e sopraffazione. Lo si vede negli atti quotidiani che compiamo, nelle guerre, nei secoli di lotte per garantire i diritti civili primari. Eppure continuiamo a schiacciarci a vicenda, anche se sappiamo che in questa terra siamo degli esseri passeggeri, come il soffio del vento. La morte fa parte di noi, fa parte della nostra natura, fa parte del nostro essere uomini. Tuttavia, non è possibile accettare una morte del genere, scaturita dall'odio razziale. Neil era un bravo soldato, rispettoso verso i propri superiori, devoto all'arma e sempre pronto a soccorrere i propri compagni, anche in situazioni dove altri si sarebbero fermati. Ma non era solo questo. Lui era anche un figlio che rendeva fiero i suoi genitori, un fratello che tutti avrebbero voluto avere, un amico leale, una persona onesta e dagli alti valori morali, spazzato via dall'impeto bestiale dell'uomo. Per questo oggi l'arma si riunisce intorno alla famiglia del defunto. Possano le nostre preghiere fermare l'odio che divide la nostra nazione. Dio benedica gli Stati Uniti d'America. Amen. Amen. Io vado. Ciao. Stasera. Ciao. Sei giù di morale per quella ragazza da più di una settimana. Ho combinato un casino. Guarda, qualunque cosa tu abbia fatto, sei ancora in tempo per tornare indietro. Questa volta non penso proprio. Se non ci provi, rimarrai sempre con un rimpianto insopportabile, sappilo. Sei stata favolosa. Cosa ci fai tu qui? Sai che non ti voglio vedere. Lily, ascoltami. Sono stato uno stupido. No, non sei stato uno stupido. Gli stupidi sono diversi. Tu sei stato uno stronzo. Io pensavo che tu mi amassi davvero. E invece sei come tutti gli altri. Taxi! Hai fatto la tua mossa. Ora accetto la mia. Addio, William. Lily! Lily, ti prego, aspetta! Lily! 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 Why do you look me so savagely? And why are you doing nothing for me? That guy who broke my heart but couldn't quiet my mind. Now I understand that life is not a dream where the horse is stuck and swim and the cats dance and swing. Sail for my life. I'm going to bed alone. Don't leave me. Now I understand that life is not a dream where the horse is stuck and swim and the cats dance and swim. Non mollate! Siete dei soldati! Soldato Tom, più basso quel culo! Ti ho detto che ti puoi fermare? Hai capito quello che ti ho detto? Muoviti! Adesso la smetta, signore! Pensi che i Viet Cong ti diano il tempo di riposare? Rispondi, soldato! No, signore. Tutti voi siete stati in Vietnam, ma credo sia sfuggito un particolare che a mio avviso è piuttosto rilevante. Nel campo di battaglia i più forti vincono, i deboli sono schiacciati come vermi schifosi. Ed è mio dovere fare in modo che voi non siate quei vermi. Ora andatevene tutti. Tutti tranne Tom. Tu rimani qui con me finché non lo decido io. Permesso? Dove stai, Lily? Non sei venuta ieri sera al locale. Ci siamo preoccupati. Scusami John, davvero, solo che non ce la facevo. Sto troppo male. Avanti Lily, dai, tirati su dal letto e smettila di piangere. Su, ma non ce la faccio, basta, andatevene via, non ce la faccio più. Non ci credo. When I think about my problem, you are with me. When I want to escape from the world, you are with me. We are here to help our friends tonight. We are here to give our love to you. When you walk with me, I don't cry. Now go out. This is your life. You have right. The sun rise. This is my life, and I'm just stopping to cry. When I walk with you, I don't cry. And now you're going on. Cosa ci fai tu qui? Calmati, Billy. No, Susan, non mi calmo, sai che non lo voglio vedere. Fammi parlare. Cos'è che vuoi ancora fare? Sono stato uno stupido, lo so. Ma ti prego, dammi almeno una possibilità di rimediare. Ti prometto che sarà tutto diverso dopo. Come? Ti rendi conto di quanto mi hai fatto soffrire? Sì, lo so. Mi dispiace. Sì. Ma quando ti ho detto quelle cose, non stavo ragionando sul serio, te lo giuro. La prossima volta ti conviene farlo. Mi dispiace, Lily. Perdonami. Ti ho già perdonato. Te ne pentirai. Posso ancora cambiare idea. Andiamo, dai. È stata una serata fantastica. Davvero. Vorrei che non fosse tutto finito. E chi l'ha detto che deve finire così? Siamo noi a decidere quando la favola si conclude, non è così? When I see your eyes, I see her life. When the clouds and the mess were surrounding me. The sky is blue and there's no star to see. In my mind, over you shine on me. Cause I fall in love, that's very wonderful. Cause I stay with you and you stay with me. When I see you. 'Cause I'm falling in love. Because I fall in love. That's very wonderful. That's very wonderful. 'Cause I stay with you and you stay with me. Ti amo, Lily. Signor Hopling, glielo chiedo per l'ultima volta. Dove si trovava ieri sera? Signore, permette. Faccia pure. Signor Hopling, ho qui una lettera che la riguarda. Come vedo qui, lei ha richiesto un prolungamento della licenza negli Stati Uniti prima di ritornare sul fronte orientale. Facciamo una bella cosa. Se lei mi dice dove e con chi si trovava la scorsa notte, farò in modo di accontentarla. Altrimenti partirà per il Vietnam fra 2 giorni. Grazie, sergente. Signor Welber, ha qualcosa da dire in sua discolpa? Anche lei è risultata assente all'appello di ieri sera. Molto bene, allora. Vorrà dire che siete 2 valorosi patrioti pronti a morire sul campo di battaglia. Sergente, prepari i moduli non appena possibile. Ci mancherete, ragazzi. Non ci posso credere che quello stronzo vi abbia fatto questo. Non preoccupatevi, ragazzi, ce la caveremo. Non è vero, Will? Certo, le foreste del Vietnam sembrano un giardino ben curato in confronto a questi ambienti. Forza, Tom. Ce la caveremo. Ora dobbiamo andare, ragazzi, se no ci parte la navetta. Abbiate cura di voi, ragazzi. È stato un onore essere vostri concamerati. L'onore è tutto nostro. Tutto questo è colpa mia, non lo capisci? Lily, non è colpa tua. Lily, non è colpa tua. Se solo quel giorno non ti avessi incontrato in quel bar, questo non sarebbe successo, è colpa mia. E il problema è che tu non lo capisci. A seguito degli atti di eroismo dimostrati in Vietnam sul campo di battaglia, nell'intento di soccorrere 3 compagni feriti e di salvarli da morte certa, la Marina Militare è orgogliosa e onorata di assegnare la medaglia al valor militare al soldato William Hopling. Soldato William Hopling, un passo avanti. Complimenti, soldato. In scena. Ok, grazie, arrivo. When I see your eyes, I see her life. When the clouds and the mess were surrounding me. Mind, there were you, the child. 'Cause I'm falling in love. 'Cause I fall in love. That's very wonderful. That's very wonderful. 'Cause I stay with you, and you stay with me.